Sarremo ci distruggi ma purtroppo siamo arrivati a questo venerdì e la settimana sta per concludersi e allora guardiamo. Lo possiamo vedere questo appagio? Sì, vediamo. Saluto tutti gli amici di Radio Lewis da Alice Caioli, mi raccomando stasera votatemi l'ultima sera a Specchi Rotti. Ciao! Radio Lewis, grazie a te. Un'intervista qua. Che torni la dice lunga, amore che torni è proprio questa, la voglia di tornare ogni volta a misurarsi, a misurarsi non in una gara, in una competizione, perché ahimè a quella non abbiamo mai creduto, ma semplicemente forse perché non siamo in grado di tenere una competizione perché pensiamo che la musica sia altro. Però anche all'epoca fu questo, cioè volevamo misurarci. Allora, Cecilia, ci saluti. Ciao, Radio Lewis, saluti. I wanna hear you scream, please, Cypress Vine. Talk to me one last time. Oh, Cypress Vine. Talk to me one last time. Oh, Cypress Vine. Talk to me one last time. Allora, Cecilia, ci saluti i nostri amici di Radio Lewis. Ciao, amici di Radio Lewis, siete belli e bravi. Ciao, ciao, ciao. Ciao, amici di Radio Lewis. Bravo, ultimo! E ci sarà il ballo delle giardinze, ci sarà! Ci vuol parte ultimo. Ultimo! Ultimo in ballo delle incertezze. Radio. Bravo! La canzone di ultimo è 10. Lo fai perché non te ne vai Una vita in bagazza Una donna che fai Un mentino che avanza Un mentino che avanza Un mentino che non vado in bagazza Un mentino che rompe i coglioni Te ne vai Una vita in bagazza Una donna che fai Un mentino che avanza Un mentino che fa Un mentino che fai Un mentino che fai E un mondo diverso Libertà è un po' perso E nessuno che rompe i coglioni E dice se sbagli sei fuori E' arrivato il cialistato Ehi! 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 C'è nessuno che rompe i coglioni E dice se sbagli stai fuori Stai fuori Stai fuori Stai fuori La curva c'è Stai addormentati in curva Eccolo ci siamo eh Ci siamo Sulle mani Ciao Lo sento Amore bello come il cielo Bello come il cielo Bello come il cuore Amore bello come il bacio Bello come il tuo Bello come il mio Amore mio Se vince ultimo la signorina mi darà un bacio Va bene Se strincetevi la mano inquadro io Benissimo qualcosa E nascondere i fogli perché ce ne parlo Sì Oh Sì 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 L'amico nozzo E vai Sì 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 Mi faccio a perdito No, l'ha detto, l'ha detto! Come è stato darmi un bacio? Sì, è tutto rossa! Andiamo al telefono, signor Claudio? Ma non c'è mai una storia Oddio una sua racconto Dice, un po' di fortuna te l'ho portato insomma non dire no non dire no non dire no io non dire no io so che hai un altro ma che ci posso fare che sei un disperato perché ti voglio amare ciao Radio com'è? Radio Luis Radio Luis ciao Enrico una domanda per Radio Luis ma lei che shampoo usa? nulla allora capelli sporchi c'è capelli migliori del mondo di cui ci resterei passando con me e di tutta questa vita io non punterei via niente solo un amico in me tra milioni di persone ogni cuore messo in piedi ciao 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 ciao